quanto ambedue li figli di Latona, coperti del montone della Libra, fanno dell'orizzonte insieme zona, quanto dal punto che il cenit libra, infin che l'uno e l'altro da quel cinto, cambiando l'emisperio si dilibra, tanto col volto di riso dipinto, si tacque Beatrice, riguardando, fiso nel punto che m'avia vinto. Poi cominciò: io dico e non ti mando quel che tu voli udir, perché io l'ho visto, l'avessi appunta ogni ubi ogni quanto. Non per avere a sé di bene acquisto, che esser non può, ma perché il suo splendore potesse risplendendo dir subsisto. In sua eternità di tempo fure, fuor d'ogni altro comprender come mi piacque, saperse in nuovi amor l'eterno amore. Né prima quasi torpente si giacque, che né prima né poscia procedette lo discorrer di Dio sopra quest'acque. Forma e materia congiunte purette uscirò ad esser che non avia fallo, come d'arco tricorto tre saette, e come in vetro, in ambra o in cristallo, raggio risplende sì che dal venire all'esser tutto non è intervallo, così il triforme effetto del suo sire nell'esser suo raggiò insieme tutto, senza distinzione in esordire. Concreato fu ordine costrutto alle sostanze, e quelle furono cima nel monto in che pur atto fu prodotto. Pura potenza tenne la parte ima, nel mezzo strinse potenza con atto tal vime, che giammai non si divima. Ieronimo vi scrisse lungo tratto, di secoli degli angeli creati, anzi che l'altro mondo fosse fatto. Ma questo vero è scritto in molti lati, dagli scrittori dello Spirito Santo, e tu te ne vedrai se bene agguati, che anche la ragione il vede alquanto, che non concederebbe che muturi senza sua perfezione fosser cotanto. Or sai tu dove e quando questi amori furon creati e come, sì che spenti, nel tuo disio già son tre ardori. Né giugneriesi numerando al venti, sì tosto, come degli angeli parte, turbò il soggetto di vostri alimenti. L'altra rimase, e cominciò quest'arte che tu discerni con tanto diletto, che mai da circuir non si diparte. Principio del cader fu il maladetto, superbirti colui che tu vedesti, da tutti i pesi del mondo costretto. Quelli che vedi qui furon modesti, a riconoscer sé dalla bontate, che l'avia fatti a tanto intender presti, perché le viste lor furo esaltate con grazia illuminante e con lor merto, si canno ferma e piena volontate. E non voglio che dubbi, ma sia certo che ricever la grazia è meritorio secondo che l'affetto le è aperto. Omai d'intorno a questo consistorio puoi contemplare assai se le parole mie sono ricolte senz'altro aiutorio. Ma perché in terra per le vostre scuole si legge che l'angelica natura è tal che intende e si ricorda e vuole,
Ancor dirò perché tu veggi pura la verità che laggiù si confonde, equivocando in siffatta lettura. Queste sostanze, poiché fur gioconde della faccia di Dio, non volse il viso da essa, da cui nulla si nasconde. Però non hanno vedere interciso da nuovo obietto, e però non bisogna rememorar per concetto diviso, sicché laggiù non dormendo si sogna, credendo e non credendo dicer vero, ma nell'uno è più colpa e più vergogna. Voi non andate giù per un sentiero, filosofando, tanto vi trasporta l'amor dell'apparenza e il suo pensiero. E ancor questo quassù si comporta, che men disdegno quanto è posposta la divina scrittura o quanto è torta. Dove si pensa quanto sangue costa seminarla nel mondo e quanto piace chi umilmente con essa s'accosta. Per apparer ciascun s'ingegna e face sue invenzioni, e quelle son trascorse da predicanti e il Vangelio stace. Un dice che la luna si ritorse nella passion di Cristo e si interpose perché il lume del sol giù non si porse, e mente che la luce si nascose da sé, però all'Ispania, all'Indi, come ai Giudei tale crisi rispose. Non ha Fiorenza tanti lapi e bindi, quante si fatte favole per anno, in Pergamo si gridan quinci e quinti, sicché le pecorelle che non sanno, tornan dal pasco pasciute di vento, e non le scusa il vederlo danno. Non disse Cristo al suo primo convento, andate e predicate al mondo ciance, ma diede loro verace fondamento, e quel tanto sonò nelle sue guance, si capugnar per accender la fede, dell'Evangelio fiero scudo e lance. Ora si va con motti e con iscede a predicare, e purché ben si rida, gonfia il cappuccio e più non si richiede. Ma tale uccel nel becchetto s'annida, che se il vulgo il vedesse, vederebbe la perdonanza di che si confida, per cui tanta stoltezza in terra crebbe, che senza prova d'alcun testimonio ad ogni promission si correrebbe. Di questo ingrassa il porco Sant'Antonio, e altri assai che sono ancor più porci, pagando di moneta senza conio. Ma perché siamo disgressi assai ritorci, gli occhi oramai verso la dritta strada, sì che la via col tempo si raccorci. Questa natura sì oltre si ingrada in numero, che mai non fu loquila né concetto mortal che tanto vada. E se tu guardi quel che si rivela per Daniel, vedrai che in sue migliaia determinato numero si cela. La prima luce che tutta la raia per tanti modi in essa si recepe, quanti son gli splendori a chi s'appaia. Onde però che all'atto che conceve segue l'affetto d'amar la dolcezza diversamente in essa ferve e tepe, vedi l'eccelso mai e la larghezza dell'eterno valor, voscia che in tanti speculi fatti sai che si spezza un omanetto in sé come davanti.